Visti TV, i tenore de oie, die doichi de martu 2026. Siamo tornati sempre in via Salvemini, sempre in bici, sempre in Sabarbaglia di Visti, sempre in Sardegna, a trasmettere a tutto il mondo. Chi su web si può arrivare a tutto il mondo, ma è chiaro che costa queste Bizi TV e specialmente dedicata a una sola bicicletta, adesso biciclette che stanno in bici e so che stanno in fuori, ma tutto poi davanti a loro, e l'altro visto bici TV, miti pure evento, so che bisogna a intorno, specialmente i Salvidas a intorno, la mia, l'Ula, qualche cosa pure da Orone, poi da Enugoro e così via, insomma, dai numeri più o meno siamo invitati e ebbe sul tempo del biennale, insomma, ecco. Bene, cominciamo subito Zitte Nova, già danno una cratera come si presenta a Sadie, si presenta De Gol, che in questo numero che sono in può costare Zaida, non ha una gara concursata, però a questo momento, insomma, già è un pacco poco costata, come è in questa fotografiata, praticamente Kimbe o il minuto fa. Su Saravallo non narrata cocculato ecco verso la zona che coccula adesso tutto e poi viene a scarichi tutti Waba, poi torna a spalazzare un pacco fino alla Saschimbe e però torna a concussare verso la Sese. 3 gradi temperatura massima, 7 gradi sa minima. E Crasa che Napora, amos un mese cocculato viene alla Sassotto, poi da San 9 cocculata e carchigutiu a Bapuru che attero poi selate a mezzodia e tornata a proere selata e tornata a porre da essa due a sastrese e poi spalazzato un pacco questa situazione che si presenta. Amos qualche problema i salmazzi ne idimolo un pacco poi te non sono arrivata a Sasatera no, per un paese per quale motivo non sono arrivata a Sasatera cussa adesso dessa nuova locale insomma poi te non sono arrivata vediamo un pacco vediamo deve essere e invece non bisogna arrivata ma la staremo a mannare che è chiaro che tocca dell'alfati scusa invia allora invia comando maleato sempre si bittorrata ma io su comando l'ho fatto bene questa verità il dimbolo poi te non la so mannata ecco io come ho fatto mannare tutto e diamo un po' così arrivano ecco sono arrivate meno male e quindi lì cominciamo a vedere le nuove che riguardano Saida ecco questa per esempio toccamento sportivo partita a Bittivolle Delta Volley e mercoledì giorni che si è giocata a vinto a Bittivolle 3-0 come la Bittivolle con la team playoff praticamente questa l'ultima partita del sul girone e come bisogna sul playoff cioè per chi sono arrivato primo e sono diverso il girone se deve giocare tra i so proidere chi è cola di categoria l'hanno colato a Bittivolle è arrivata a Pilo però poi ha perduto l'ultima partita e speriamo che hanno anno e mezzo hanno fatto un campionato veramente spettacolare hanno fatto e quindi meritano veramente tanto bene andiamo da innanzi sì, l'associazione Archivos in collaborazione con l'Arma dei Carabinieri organizza consigli contro le truffe agli anziani e non, segnali di allarme, misure e strategie pratico-operative per contrastarle. Mercoledì 18 marzo alle ore 19, Salone Parrocchiale Bitti. Invitiamo tutti a partecipare. E poi questo appuntamento di Onanie, sabato 14, 2026, a Saschimbe, Auditorio Comunale, via Garibaldi, ex scuole elementari in VT, incontro con la popolazione di Onani.
poi abbiamo il torneo giovanile, il 31 maggio il primo torneo, Pulcini i primi calci, poi abbiamo su categorie esordienti, piccoli amici, e su due de lampada, allora si squadra da chi si chiede iscrivere, si iscrivono telefonando a Fabrizio o a Quirico. Coramos como al suo giornale, ecco qua. No, però dobbiamo leverare già prima pagina, chi non che so, idenne. Insomma, oggi mi ha fatto un pacco di problemi, già la trasmissione del soldato, vabbè, ma dopo di qualche cosa che non funziona, e porca miseria. Eppure lo sapo mannato tutto io, lo sapo mannato tutto. Basta, lo sa mannare, adesso una pagina. Una e due. E dico, sono pacco. Per la storia da mannare, adesso una pagina del Sol Giornale, eccola qua, sono arrivata, gli strani saranno ben arrivata, ecco la prima pagina adesso nuova, Olbia e Alghero, boom di voli, stagione record per gli scali, non solo il collegamento con New York, Sardegna destinazione sempre più ambita, ne siamo scontenti, intanto abbiamo un toccamento ed olo, meschino di questo pizzino, morte sospetta di un diciottenne, aperta un'inchiesta, poverito. Referendum giustizia, Italia divisa a metà. Poi Confartigianato con il diesel sopra di 2 euro e camion costretti a restare fermi. Guerra, orrore senza fine, diciamo basta alle barbarie. L'isola accolga il 41 bis, ora deve fare la sua parte. Tina Montinaro, un modo per combattere la mafia. Sì, manteniti la tua la mafia. Allora, prima pagina, adesso Unione Sarda, non vogliamo entrare in guerra. Le parole della Premier in Parlamento, posizione distante dopo il dibattito. Scali ai privati, il piano Tode, i privati sull'aeroporto del Cagliari, si intende, via Roma, da lunedì la nuova rivoluzione. Bene, entriamo in questa pagina interna, in cammino, il cammino dei beati anche in sella, dopo i pellegrini, ecco i cavalieri, siamo nel danno dei carteggi. Bene, la sperimentazione dell'itinerario equestre fino al Supramonte, cioè cammino e così via, sono tutte belle iniziative. Il cammino dei beati apre ai cavalieri, si apre quindi una nuova dimensione per i pellegrini che si spostano tra il Golfo di Orosei e il Supramonte. Dopo il successo del trekking a piedi e delle varianti in bike, in e-bike, il percorso, bike sono bicicletta elettrico, insomma, sperimentale, la fruizione equestre con 2 cavalieri che hanno completato l'intero itinerario in 4 giorni. Un'idea semplice che potrebbe presto diventare realtà concreta per il cammino dei beati, nato come progetto pilota nel 2024 e presentato ufficialmente con la propria guida cartacea e digitale lo scorso anno. Dei beati sul beato, tradotto in sardo non scrivendo a mettere sul cammino, del sol beato, cioè del sol morto. Taekwondo, l'Accademia di Orosei, vice campione d'Italia femminile. Risultato storico della categoria junior per il team di Nanni e Belloi. Una bella cosa questa iniziativa sportiva già di Orosei. Prevenire le infezioni a San Francesco, la sala di sterilizzazione, in Nuova Sardegna, la nuova centrale a fianco al blocco operativo. L'ospedale San Francesco ha una nuova centrale di sterilizzazione per strumenti e attrezzature impiegati nelle sale operatorie, così da garantire l'idoneità e la sicurezza per i pazienti e gli operatori sanitari.
La struttura è stata collocata al primo piano a fianco al blocco operatorio. Garantirà sia il servizio di sterilizzazione per il San Francesco sia per gli altri ospedali isolani in casi di emergenza. Benissimo, ne siamo scontenti. Una vita sempre in corsa tra medaglie e sorrisi, lo Speedy Sport celebra Gesuino Masuri. Negli anni ha lasciato il segno in tante discipline: atletica leggera, calcio, bocce, basket. Dal 2020 ha dovuto rimodulare le sue scelte sportive, ma senza mai interromperle. Speedy Sport, come Spizzino Vinaldevisti, classe 1966, Gesuino Masuri è da sempre uno degli atleti simbolo della Speedy Sport. Non è un caso che quando i fondatori dell'associazione cercarono una mascotte Eccolo qua, storata linea e quindi Musardana del Speedy Sport. Quindi è una bella cosa veramente per questo spizzinoso che ha bisogno di stappare a pentos e impegno. Così operiamo i piccoli cuori. Cagliaritano, 52 anni, ha impiantato su una neonata prematura un pacemaker che misura appena 2 centimetri. A Barcellona un intervento storico del cardiochirurgo sardo Stefano Congiu. Bravo, veramente bastante chi ha che di tutto può salvare dal vita. L'uomo che aggiusta i cuori del mondo è cagliaritano, ha 52 anni e migliaia di miracoli disseminati qua e là. L'ultimo a Barcellona, all'ospedale San Joan de Déu, dove Stefano Congiu, primario della cardiologia pediatrica, ha impiantato il pacemaker più piccolo al mondo su una bimba prematura. Certo era un caso complesso, ma nessun miracolo. Cerco soltanto di fare il mio lavoro con scrupolo e precisione, dice lui, che eccellenza medica a parte è piuttosto modesto, anche se in Spagna tutti i giornali parlano di questo straordinario successo professionale e umano che ha regalato alla piccola Amira una vita normale e al chirurgo nostrano l'ennesimo. La Presidente della Regione sembra non voler rinunciare. Direttori generali, vecchi licenziati ben prima della scadenza naturale, il rischio chiusura del pronto soccorso in diversi presidi dell'isola, la crisi della medicina territoriale
determinata soprattutto dalla carenza di medici, tutti i guai della Presidente. A 2 anni dall'inizio della legislatura, questi sono i tratti che definiscono la situazione. La sanità sarda e l'opposizione vuole accendere un faro in via ufficiale. Da qui la richiesta, firmata da tutti i consiglieri di minoranza, in testa il capogruppo di Fratelli d'Italia Paolo Truzzu, di convocazione straordinaria e urgente del Consiglio regionale alla presenza della governatrice ed assessora ad interimi della sanità affinché riferisca in aula in merito. Manifesto dei riformatori: riorganizzare la rete ospedaliera e investire meglio sul territorio. Il documento sarà presentato al ministro a Cagliari. No ad altre leggi che sconvolgono un sistema già sconvolto. È una partenza accelerata e polemica quella impressa ieri a Sassari dall'incontro promosso dai riformatori sardi per presentare il manifesto di una nuova stagione della sanità sarda. Franco Meloni, manager del settore e moderatore dell'incontro, pronuncia l'assunto con un chiaro riferimento al terremoto attraversato dal comparto isolano, con la nomina da parte della Giunta Todde di commissari straordinari per ASL. Basta fare leggi che cacciano i direttori generali, continua nella sala gremita dell'Hotel Grazia Deledda, a 1 metro da Flavio Sensi, al momento DG della SL 1 di Sassari, che è dirigente che lascerà per poi prendere l'incarico alla Multis, ritornato in sella con la sentenza del TAR, cioè praticamente è stato dimesso da Ettode, però poi ha fatto ricorso, il risultato lo ha tornato in posto e come a quanto pare che l'hanno convinto, chissà commente, a lasciare sul posto, poi si piccare un altro incarico. Sanità, centrodestra all'attacco in occasione di Nuova Sardegna, Todde riferisca in consiglio. La gestione delle ASL e i 6 ricorsi dei manager rimossi al centro del confronto. Truzzu, Fratelli d'Italia, aspettiamo da 1 anno gli interventi che erano stati annunciati. Vertice sul nuovo sistema aeroportuale. Dalla maggioranza arriva l'ok al progetto. Il presidente Todde ha illustrato caratteristiche tecniche e la Presidente Todde ha illustrato caratteristiche tecniche e peculiarità dell'operazione. Questa naturalmente è Nuova Sardegna, non bebeste Sumera di Nuova Sardegna interessato a questo affare. La riunione di maggioranza convocata dalla Presidente Todde ieri in Viale Trento ha sostanzialmente dato il via libera, pur con alcuni distinguo, all'operazione di integrazione azionaria e industriale dei 3 aeroporti sardi, cioè tradotto in lingua normale, cioè a regalare l'aeroporto di Cagliari a su privato. Dall'incontro non sono arrivate critiche politiche sul metodo e sul progetto, che necessiterebbe solo di qualche approfondimento tecnico. In teoria la delibera di giunta potrebbe essere assunta anche domani, ma è più probabile che si vada ai primi della prossima settimana. Il passaggio procedurale dovrebbe vedere la delibera di giunta inviata alla Camera di Commercio, che a sua volta assumerebbe una delibera che conferirà la sua partecipazione in Sogaer alla holding. Il nome ipotizzato era Sardegna Aeroporti. Questa delibera verrà poi inviata alla Corte dei Conti prima della sua esecutività, alla quale seguirebbero una serie di atti societari dei soggetti coinvolti. Il Fondo di Cassa Depositi e Prestiti, che si occupa di infrastrutture, F2I, Fondazione di Sardegna, Banco di Sardegna e il fondo USA BlackRock. Alla fine dei passaggi Sardegna Aeroporti avrebbe 3 soci: una nuova società con F2I che è su Verumere, poi Fondazione Sardegna col 50,25 del capitale,
la Camera di Commercio di Cagliari con il 40,5 e la Regione con il 9,25 del capitale, però non contanne un tubo o il succumanno dessa societate. Aumenti vertiginosi, no che in Nuova Sardegna, del gasolio, camion merci costretti allo stop. L'allarme di Meloni, Confartigianato, gli autisti compensino con una tassa extra. Spese oltre 85% per più di 1500 imprese che spostano materiali in tutta l'isola, è già in nuda. Record ad Orgali, diesel a 2,257 euro al litro. Soffrono i piccoli distributori della Sardegna. Sassari, la più cara tra le città. Federconsumatori, al governo, l'Inarata serve il taglio delle accise. Il governo però non è che ritagliare. Nuova Sardegna, 4 incidenti ogni giorno. Arriva l'app che mappa i pericoli. Aldevilla, la presentazione di Nepo, ideata, un'applicazione ideata dall'associazione Adesso Basta. Siamo pronti, siamo partiti da una tragedia e ora vogliamo raddrizzare tutte le curve della morte. Il richiamo senza sconti a tenere una condotta responsabile alla guida, ma anche un convinto invito ad azioni di cittadinanza attiva che segnalino i problemi e creino la massa critica necessaria per provare a rivolgersi e raddrizzare, a risolverli, cioè e raddrizzare le troppe curve della morte presenti nelle nostre strade. È stato più di un, seppur importante, incontro divulgativo, quello andato in scena ieri mattina all'auditorium del De Villa, durante il quale tutti i protagonisti si sono spogliati dei loro abiti istituzionali, diventando padri, madri, fratelli e sorelle, con testimonianze arrivate come pugni nello stomaco che hanno catturato l'attenzione della platea gremita di ragazzi e ragazze dell'istituto diretto da Maria Nicoletta Pugioni. A confrontarsi con gli studenti il sindaco Giuseppe Mascia, il questore Filiberto Mastro Pasqua, il comandante della polizia locale Gianni Serra Luca Giordano, responsabile giapponese, eccetera, eccetera, tutto l'elenco. La sicurezza riguarda, ma in un questa applicazione, dopo l'elenco del solvanti, no, non hai detto. Vabbè, pazienza. Andiamo da innanzi. Una rete contro l'antimicrobico resistenza. Alla U, la nuova area intranet Procare. Antibiotico resistenza este, antimicrobiotico resistenza este, resistenza che si sviluppano uso dell'antibiotico. Rafforzare la rete regionale contro l'antimicrobiotica resistenza attraverso strumenti digitali di condivisione tra i professionisti della sanità. Domani alle 9:30 nella sala riunione del settimo piano dell'ospedale Santissima Annunziata della U sarà presentata la nuova area intranet del sito Procare Sardinia, la piattaforma dedicata agli operatori sanitari per la condivisione di protocolli, procedure e buone pratiche nel contrasto all'antimicrobiotico resistenza e alle infezioni correlate all'assistenza. E va bene, una bella cosa vi nascosta. Cibo made in Italy, export in crescita, ma le guerre sono una minaccia. Confartigianato narrata, quest'anno sarà necessario diversificare il mercato. Accise mobili, il governo non scioglie la riserva, cioè praticamente prima parliamo fatta, l'accisa al mobile, il meccanismo, Picchetto a Frattin, nessun rischio per gli approvvigionamenti energetici. Il governo valuta di abbassare le imposte sui carburanti,
stiamo valutando di attivare il meccanismo delle cosiddette accise mobili nel caso in cui i prezzi aumentassero in modo stabile, ha detto la Premier. Il governo non si aspetta nuove impennate dei prezzi come quelle registrate subito dopo lo scoppio della guerra, ma sta comunque monitorando con attenzione sia il quadro della rete distributiva che la situazione a monte. È stata rilevata una tendenza delle compagnie petrolifere a trattenere il prodotto già raffinato, una pratica che fa aumentare i prezzi. I ministeri dell'economia, delle imprese e della sicurezza energetica stanno ragionando sulle misure da adottare, dal taglio delle accise a un rafforzamento dei poteri di prezzi, del potere di MR prezzi. Il tema è quando, se la guerra dovesse terminare rapidamente, intervenire non avrebbe molto senso, tanto più che un'eventuale riduzione delle accise sui carburanti, per essere avvertita dai consumatori, richiederebbe coperture ingenti, cioè rovinare chi non introduce l'accisa bisogna di azzappare, dai, non ve lo buscare. Allarme Olmos, l'Iran colpisce 3 navi cargo. I Pasdaran, pagherete il greggio $200. Un missile colpisce la base italiana di Erbil. Potenza Iran. Allora, l'iniziativa editoriale. Domani in omaggio sul giornale l'inserto Unione Plus. Unione Plus. Domani, l'iniziativa editoriale. Domani in omaggio col giornale l'inserto Unione Plus. Potenza Iran, dall'impero persiano di Ciro il Grande, però sconfitto da Alessandro, alla cacciata dello Shah e lo stato teocratico di Khomeini. Potenza Iran, l'inserto Unione Plus, domani in edicola, in omaggio col giornale. Prova a raccontare, con l'aiuto dell'intelligenza artificiale, il paese in guerra, ma andando oltre il conflitto. Si parte da lontano, dalla storia dell'impero persiano che nel suo momento di massima espansione ospitava quasi la metà della popolazione mondiale di allora. Il racconto prosegue contemperando le informazioni di carattere storico, geopolitico ed economico. Ogni 5 barili di petrolio consumati nel mondo, uno è passato dallo stretto di Hormuz, snodo dell'economia mondiale, con un paese distrutto e ricco di artisti alle prese con una delle più feroci repressioni della storia. Nel 2024 sono state eseguite almeno 975 esecuzioni, dopo processi in cui le garanzie di difesa sono a dir poco labili o nulle. Poi il ruolo della religione, dopo la cacciata dello Shah, i conflitti regionali, fino ad arrivare alla guerra di questi giorni. Questo stesso inserto che ben scrasa is Unione Sarda. Complimenti. Scandalo Epstein, Starmer nella bufera. Starmer è il primo ministro inglese, il premier sapeva dei legami tra l'ex ambasciatore Mandelson e il faccendiere. E quindi Starmer pure questo. In bilico, missili sulle navi, attacco iraniano sullo stretto di Hormuz, Teheran pagherete il petrolio $200. In cui stiamo finito, di tenore de hoy e nos damos l'appuntamento torna a casa a samatessi ora. Ponimos a sigla de tancatura. Menzo il vedere di buon a tutto da Vizi TV. Adios.